Oggi è il 25 novembre, giornata internazionale contro la violenza sulle donne. Something makes you feel like grass is greener on the other side. Alessandra Stivali della segreteria della CGIL di Padova. Stiamo attivando un progetto di formazione in collaborazione con il progetto Centro Veneto Progetti Donna, che è il centro antiviolenza. Abbiamo pensato che il punto saliente è quello di mettere in atto azioni di prevenzione, di informazione e di conoscenza di tutte le nostre categorie sindacali, ma col coinvolgimento anche delle ragazze e dei ragazzi dell'università e delle scuole medie superiori. Se non si coltiva la base perché ci sia rispetto nel rapporto uomo-donna, in questo caso, andiamo ad incentivare situazioni di questo tipo, quindi l'elemento repressivo, come dire, arriva quando ormai i problemi sono scaturiti all'ennesima potenza. Anche il lavoro che stanno facendo gli studenti universitari qui a Padova è molto interessante, perché stanno mettendo in campo un progetto di educazione e riflessione dentro l'università delle problematiche delle giovani ragazze che purtroppo si sono imbattute in situazioni legate alla violenza di genere, e i luoghi di aggregazione devono essere i luoghi che sono punti nodali dove potenziare progetti. Sono Rosanna Bettella, sono la segretaria generale del sindacato pensionati della CGIL di Padova. Penso che il campo dell'istruzione e dell'educazione sia fondamentale, che ci sono le differenze, no, fra uomo e donna e non vanno negate, ma vanno riconosciute e rispettate. Ripartire dall'educazione sessuale, ma non può essere solo ed esclusivamente educazione sessuale, ma è proprio un'educazione alla relazione, al rispetto l'uno dell'altro. Io sono Anna Zalin e sono di Studenti per UDU Padova e rappresentante degli studenti in senato accademico. Oggi a Padova abbiamo presentato 2 progetti come universitari, che sono Sex Level e Prima Donna. 2 progetti che nascono dalla volontà appunto degli studenti di creare un servizio in più, quello di mettere in rete tutti i servizi già esistenti affinché appunto il tema della sessualità possa essere affrontato con tranquillità, con serenità e con una coscienza vera e che formi appunto i cittadini del domani. È arrivato il tempo nell'ormai 2015 di iniziare a formarsi, ma anche di chiedere di essere informati in maniera seria, in maniera vincente, proprio per vivere meglio e creare anche un paese più vivibile, più piacevole anche rispetto a queste tematiche che talvolta comportano non pochi e gravi problemi sociali. Sono Patrizia Zantedeschi, sono coordinatrice dell'area clinica del Centro Veneto Progetti Donna. Questa associazione, che è nata molti anni fa, perché è nata, l'anno prossimo facciamo i 25 anni, è nata come un centro donna. Negli anni è diventato sempre di più, si è connotato sempre di più come un centro antiviolenza a tutti gli effetti. C'è la possibilità di avere subito un colloquio con una delle psicologhe, e qui si può trovare appunto il sostegno sia legale che psicologico per affrontare tutta la pesante sequenza di eventi, di necessità che una donna che vuole uscire dalla violenza si trova ad affrontare. Ed è stato un processo collettivo questo, abbiamo riflettuto molto in questi anni proprio su che tipo di problema stavamo osservando, che tipo di situazioni e soprattutto che tipo di interventi bisogna fare. Non basta fare l'assemblea, non basta andare nelle classi, bisognerebbe fare un lavoro sulle relazioni e sull'affettività. No, noi non siamo contrarie alle leggi che inaspriscono le pene di per sé, noi vorremmo che le leggi fossero applicate. Ci darebbe e darebbe alle donne la sensazione che non si devono sentire sempre in colpa come già normalmente succede. Dobbiamo essere pronti, perché non possiamo solo dire uscite dalla violenza donne, dobbiamo dire anche siamo pronti ad accogliervi e siamo pronti con dei percorsi ed efficaci per proteggervi, per fermare la violenza, per darvi la possibilità di ricostruirvi veramente una vita. Ecco, questo è il messaggio, deve essere globale.